Montecarlo e Nizza, due gemme della Costa Azzurra, raccontano storie affascinanti. Montecarlo, famosa per il suo casinò e il Gran Premio di Formula 1, è un simbolo di lusso e opulenza. Qui, il principe Ranieri III ha trasformato un piccolo villaggio in un centro di attrazione internazionale. Nizza, invece, è il cuore pulsante della Riviera, con la sua Promenade des Anglais e il mercato dei fiori. La città ha ispirato artisti come Matisse e Chagall. Entrambe le località, con il loro mix di cultura, storia e bellezza naturale, offrono un'esperienza unica che affascina ogni visitatore.